Comunico che la stagione delle serate a cala, delle ribottate, delle spiaggiate alle verruche è ufficialmente aperta. Dio, salvi il moletto! Oh boy, hai scureggiato te. Dì, siniziosa ma potente. Sa di bottino. Il cacciucco di accia non lo dovevo mangiare. Juni, dè, ma come si fa a rimorchiare le fila di volno? Dè, ti devi iscrivervi al nuovo club, poi ti devi rompere alla golfina e devi impararla a parcheggiare in baracchina in doppia fila e dannarti sul marciapietto. Boia, com'è buono il puncidi. Dè, ma non mi armami tanto. Ma te sei sicuro di essere il livornese? Boa, è dolore, ma rimma mia lampestatane dei bimbi. Ve lo dio, il moletto a querciana ci vengono così. Boia di merda, Shari, è sparito il fumetto. Boia di merda, non lo trovo più, dove cazzo è? Dè... Oh, ma dove ci passa la sardelli? Sì, io ti vedo un po' intorciato, eh? Oh, ho bevuto un pochino. Hai bevuto? Sì, sì. Solo ho bevuto? Ma sono rilassato, eh. Oh, boi, botta. Hai fatto paura, te. Lì sera era a cala... Le bimbe... Sono un po' desidratata. L'altra sera dal ritorno a Calafuria... Ho fatto in versione a U senza morire. Eh, Maico, ma quanto è fumato, eh? Boia, ma da lì, dè... C'è più salita. Beh, ho fumato personalino, armoletto. Prendo un po' d'acqua, eh.